Cerco solo di andare al fondo delle cose, di esplorare in un gesto, in quel gesto, in quei gesti, qualcosa che ci rimetta in sintonia con quel qualcosa per cui valga la pena credere, come il gesto che ha ispirato questo piccolo libro e al silenzio che lo ha circondato in tutti questi anni. Pensate. Due personaggi che hanno come principale strumento di lavoro la parola, ma che decidono di non far parola, mai per nessuna ragione, sulle loro confidenze. Poiché solo l'assoluta riservatezza avrebbe potuto, nelle loro intenzioni, produrre qualcosa di buono per il loro paese. Pensate ora al frastuono che oggi accompagna ogni inutile sospiro della politica che ci circonda. Pensate allo scetticismo, al sarcasmo, all'irrisione che dominano il discorso pubblico, dietro cui tante volte cerchiamo protezione. Sì, il non prendere niente sul serio per non prendere sul serio chi siamo veramente. David Foster Wallace ha scritto: quando l'ironia diventa di per sé un semplice strumento di discorso sociale, nel senso che non provoca più nessun cambiamento, è solo un modo fico di fare, di parlare, di agire, di prendere in giro tutti, te compreso, con la paura folle di essere preso in giro, diventa il rumore dei prigionieri contenti della reclusione, il canto di un uccello contento di stare in gabbia. Dunque, perché non dedicare una via, una piazza a quanti presero seriamente la propria vita e quella degli altri, sfidando il timore di non essere compresi, di essere fraintesi, mettendo al posto dell'odio il rispetto, della rivalità la comprensione, del sarcasmo la fedeltà e forse, chissà, l'amicizia, Piazza Almirante e Berlinguer. Una volta si incontrarono a Villa Borghese, solo loro due, senza ombra, senza scorte. Molti anni dopo, Almirante lo raccontò a una persona cara. Mi piace immaginarli su una panchina, uno accanto all'altro, sempre di venerdì, all'imbrunire, mentre il parco si faceva silenzioso. Magari non avevano nulla di importante di cui parlare, magari era solo per il piacere di stare lì, come due persone che non hanno bisogno di dirsi altro.